La volta qua a terra Mi sta caldo Vai! Casca la pianta! Oh! Aspetta! Mamma mia ne sei uscito il fondo Non male, così come stai Tutto caricato così per ancora poi indietro Vai ancora un po' indietro caricato così Tira ben dietro Quanto ti stai a divertir? Non stai stuccando tanto Frangelo a Piotrattore Sergio mi senti passa Con il suo studio Torniamo un po' l'acetà Stoffo puntata Torniamo un po' tardi Di a popa Resti qui Non ti ha stucupato tanto Ammettis Il suo studio Torniamo un po' tardi Non ti ha stucato tanto Dorniamo un po' tardi La stupima E se non avessi capitato a questo punto chiama Paolo